Stai fermo, le mani ce le metto solo io. Siamo buoni a nulla ma capaci di tutto. Alla finisci queste cazzate dei Jim Morris. Ah, già me l'ho scordato. Non ti piace la mazzurra. Mettila a rifare rumori, dai fastidio a tutti. Non sa quanto cazzo me ne frega. Il serbatoio è bucato. Ci vuole un meccanico, può essere pericoloso. Non c'ho bisogno di nessuno. A combinare i casini non c'è bisogno di nessuno. Pensa stamattina che bisogno avevi di aggredire a Medeo. Li fai odiare da tutti, litighi con tutti. Oh, e muori cominci che le predichi. E se è bravo te sei bravo che ne è più combinato un cazzo da quando è morto papà. Questi sono affari miei, falla finita o ti confio di botte. Che fai te, mi confio di botte? Ma magari io, almeno per una volta ti sei smuovito qualche cosa. Il principe del foro. Il principe che sei diventato. Il principe di Paravangheri. Sta zitto. Che pensi che con me puoi fare come cazzo te pare? Ma va, te ne va. Te brucia la verità, eh. Grazie. Grazie.